Sono Shimizu. Ehi, come butta? Ti ho visto ieri sera alla staffetta. Credo che potrebbe servirti un po' di pratica. Cavolo, dritto al punto. I pupilli di Raidel hanno sempre bisogno di un po' di pratica. E il garage ha una reputazione da difendere. Non intendo infangare la reputazione del garage. Bene. Ho saputo che la prossima staffetta sarà stasera. Sarebbe un buon modo per farti ingranare. Ti ringrazio. Ehi, Scheggia. Hai presente quel tipo, Alec? Sì, ho presente quel tipo, Alec. Beh, ho scoperto che è lui a sborsare i soldi per la Lakeshore Grand. E... conta sulla vittoria di Yaza. Quanto è veloce esattamente l'auto che hai costruito per lei? Molto. E l'ha costruita Leiber. A giudicare dal tuo tono devo aver toccato un nervo scoperto. Ti lascio rimuginare sul tuo passato con un sottofondo di pop esistenzialista. Ci si vede, Scheggia? Chegno a tutti tutti, Mi spiella. Ma! Mi spiella. Mi spiella. Fai un po' di più. Siamo ammattata. E mi spiella. Mi spiella. Sì. Questi che vi... Grazie a tutti. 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 è ancora a lungo a tutte le unità sono in arrivo altri rinforzi ha colpito altre auto l'auto è scomparsa visuale sul soggetto persa a 2.5 divinetevi che collaborate per scovare quell'auto abbandono l'inseguimento a Grazie a tutti. Spero che sarà una sfida stimolante. Dovrei andare a nascondermi se perdessi contro di te. Non mi vedi? Non mi piace essere inseguito dalla polizia. Abbiamo avvistato il veicolo sospetto. Partiamo all'inseguimento. Guidano davvero l'inferno. Non preoccuparti. Tra un po' torno per doppiarti. Sembra che non gliene freghi niente. Ci si vede. Non vorrei essere te. Mi sento in colpa. Vuoi che rallenti un po'? Beh, mi ci volevo proprio la sfida. No, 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 no! No, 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 no! No, no, no! No, no, no! Non buttarti troppo la testa! Non preoccuparti, troppo torno per doppiarti! Battuglia in posizione, pronta ad aiutare! Fai la stoppa! Centrale, pattuglia sul posto e pronta a sbarazzarsi di questa canaglia! Non sono preoccupata, almeno non ancora! Non preoccuparti! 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 No, no, no. Centrale, credo di aver avvistato l'auto sospetta. Sì, con te. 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 Sì. Sì. Sì, con te. Sì. Sì, con te. Sì, con te. Sì. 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 . Sì. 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 Sì.